motivo per 10.000 lire, pronti? Via! Tutta la mia vita sei tu Esatto! Esatto! Per 20.000 lire, secondo motivo, pronti? Via! Tre sono le cose che piacciono a me Tre, tre E 40.000 lire, terzo motivo, pronti? Via! Ebbè questa è la mia canzone, Pippo non lo sa No, devi cantare Ma Pippo, Pippo non lo sa Che quando passa ride tutta la città Quarto motivo per 80.000 lire, pronti? Via! Ti dirò che nei tuoi baci Ti nasconde Io faccio un dan-dan-dan-dan Quinto motivo, pronti? Via! They say that falling in love is wonderful Is wonderful So they say Ok, esatto! Meno male che ogni tanto le canta un pezzettino di più Pronti? Sesto motivo Via! C'è pure Poliglotta C'è pure Poliglotta Poliglotta, bravo Bravo Poliglotta Pronti? Allora? Settimo motivo, pronti? Via! No, no Motivo d'appello C'è un motivo d'appello? Motivo d'appello? Non c'è il motivo d'appello? Non c'è il motivo d'appello? Quanto ha guadagnato? 640.000 lire Non le avresti guadagnate Avresti guadagnato 320.000 lire 320.000 lire Si può fare qualcosa? Possiamo fare I fuochi d'artificio Ci sarebbe una cosa da fare, ma Mi dovrei appellare all'alto consesso Appellati, appellati No, e più che all'alto consesso Dovremmo più che altro Richiamare Nino Florio qua Cioè? Cioè Il cantante che eri tanti anni fa E cantarci una canzone Vabbè, volentieri Se tu canti una canzone Invece di 320 Te ne diamo 640 per beneficenza Davvero? Davvero? La canti la canzone? La canti la canzone? Sì, sì No, dico va bene Non è che poi i 320.000 lire Eh? Va bene? Va bene? Va bene, va bene No, io domando ai dirigenti se va bene La prima domanda è che? Sì, sì, no, va bene Mi hanno fatto così, ok, ok Ah, va bene Va bene, va bene Allora canterò Canterò Serenata Sincere Che è stata la mia prima canzone La canzone con la quale hai debutato Sarebbe la canzone dello Smog in Affittato That's right Esattamente Prego Rondini Rondini Malinconia di soli Penso a te Che non vuoi bene a me Volano Volano Nell'aria le parole E sono quelle parole Che non vorrei da te Me dice sempre Erco Sta zitto Non parla Nell'aria le parole Nemica dell'amore E la sincerità Ma quando tu mi guardi Io non so più mentir Ti voglio tanto bene E te la voglia di Ma quando tu ne puoi Guardi Io non so più mentir Io non so più mentir Ma ti voglio tanto bene E te la voglio dire Caro Vipo La realtà È una sola Indubbiamente abbiamo Abbiamo acquistato Un grande di Stefano Ma abbiamo perduto forse Un grande Nino Florio Eh Io le ringrazio per l'occasione Che mi hai dato Di aver cantato Ricordare quei bei tempi Senti Questi soldi Che ti sei guadagnato Veramente Faticosamente Questa sera A chi li dobbiamo mandare? E questi li diamo Per Pipiciriddi? Sì Io sono siciliano Ma non sei milanese? Siculo Meneghino Ah Siculo Meneghino Pipiciriddi Dell'asilo di Motta Sant'Anastasia Sì? In provincia di Catania Dove sono nato io Ecco vedi che io Ecco vedi che io